Un giorno Cupido, il dispettoso dio dell'amore, era tutto intento a lucidare il suo arco dorato, quando d'un tratto arrivò il favoloso Apollo, tutto orgoglioso per aver appena ucciso Pitone, un tremendo drago che terrorizzava le ninfe e devastava i raccolti. Il bellissimo Apollo, con aria saccente, si rivolse a Cupido. «Ragazzino, ma cosa vuoi avere a che fare tu con arco e frecce? Queste sono armi degne dei forti come sono io. Tu accontentati di attizzare amori da poco con la tua fiaccola e lascia usare le armi a chi ne è all'altezza». A queste parole il dio dell'amore, figlio di Venere, rispose: «Bada bene, o divino Apollo, che le mie frecce sono più potenti delle tue. Tu trafiggi pure tutti gli animali e io trafiggerò te». E così dicendo, Cupido se ne andò fendendo l'aria col battito delle ali. Quando fu solo, trasse dalla faretra 2 frecce dotate di opposto potere. Una era di piombo e metteva in fuga dall'amore, mentre l'altra era d'oro e l'amore lo suscitava. Con la prima trafisse una bellissima ninfa, la ninfa Dafne, il cui nome significa alloro. Con la freccia d'oro invece colpì Apollo, trapassandogli le ossa fino al midollo. Così il divino Apollo fu immediatamente preso d'amore per Dafne, mentre la meravigliosa ninfa dell'amore non voleva nemmeno sentir parlare. La ninfa passava invece il tempo a cacciare tra i boschi con Artemide, la dea vergine della caccia, che di Apollo era gemella. E così come Artemide ottenne dal proprio padre Zeus il privilegio di non doversi sposare, la ninfa Dafne chiede al fiume sacro Peneo, suo padre, uguale dono. Ma se il padre si arrese al suo desiderio, la sua bellezza vi si oppose. Apollo, dopo aver visto la bellissima Dafne, arse tutto d'amore. La fiamma divampò nel suo petto nutrendo di speranza un amore che speranza non poteva avere. Ella, accortasi del giovane, fuggì veloce come il soffio del vento e non s'arrestò alla voce di lui che così la supplicava. «Ti prego, fermati, o ninfa, non ti insegue un nemico. Io ti seguo per amore. Ma non voglio che per fuggirmi tu inciampi e cada. Ti prego, Dafne, rallenta la tua fuga, io ti seguirò più piano. Ma almeno cedi alla curiosità di sapere chi sono». E il bel dio teneramente iniziò a raccontarle. «Il mio nome è Apollo, sono il dio del sole e delle belle arti. Zeus è mio padre. Io svelo il futuro, il passato e il presente. La mia freccia è infallibile, ma ancor più lo è quella che mi ha trafitto il petto. L'arte della medicina è una mia scoperta, ma, ahimè, non c'è medicina che curi l'amore». Mentre il dio innamorato tenta di parlare ancora, la ninfa impaurita continua a fuggire. Ma il giovane dio, non sopportando più di sprecare la sua tenerezza, perse la pazienza e, come un cane con la sua preda, con uno slancio prese a seguirla più velocemente. E lei, come una lepre inseguita, scattò in avanti per salvarsi. Lui un fulmine per la voglia di averla, lei per il timore. Quando lui è ormai sul punto di afferrarla, lei, sfinita dalla fuga, invoca il sacro fiume, implorando: «Padre, aiutami! Trasforma questo mio corpo, per cui sono troppo piaciuta!» Appena finito di pronunciare queste parole, sente i piedi, prima veloci, mutarsi in pigre radici.
le membra invase da un pesante torpore. Il morbido petto fasciato da una corteccia sottile. I capelli si allungano in fronde. Le braccia divengono rami. E le dita foglie. E il volto la cima di un albero di alloro. Di lei resta solamente lo splendore. Ma anche così Apollo continua ad amarla e ponendo la mano sul tronco sente battere ancora il cuore sotto la fresca corteccia. Stringendo fra le sue braccia i rami come fossero membra, copre di baci la pianta come se fosse l'amata. Ma la pianta da quei baci ancora si sottrae. E allora Apollo così le parlò: se non puoi essere mia moglie, amata Dafne, ebbene sarai la mia pianta. Sempre saranno inghirlandate di te o alloro la mia chioma, la mia cetra e la mia faretra. E come la mia chioma resta giovane in eterno, anche tu porterai in perpetuo il decoro delle tue fronde. Quando Apollo tacque, l'alloro annuì con i giovani rami e agitò la cima come a dir di sì col capo. E da quel giorno il divino Apollo adorna con corone d'alloro le tempie degli eroi e dei poeti.